Truffa SpA, tanto paghiamo noi. Tremonti, anzi Tremonti, si indebita a ritmo di quasi 100 miliardi all'anno, in silenzio, senza chiedere niente a nessuno, come se fossero soldi suoi. La soluzione all'indebitamento pubblico fuori controllo non è, come sarebbe rosico, la diminuzione della spesa pubblica o una maggiore efficienza amministrativa, ma l'innalzamento dell'età pensionistica. In pensione con questi non si andremo mai, moriremo prima, moriremo di lavoro, di disoccupazione per chi il lavoro l'ha perso, o di vecchiaia senza vedere un centesimo dei contributi versati. 3 morti, 100 miliardi di debito, pagali tu con i parlamentari, che maturano a pensione dopo 2 anni e mezzo. Loro non si arrenderanno mai, ma le palle cominciano a girare. Nel 2008 i conti dello Stato sono andati in rosso per altri 64,7 miliardi di euro. La coppia Berlusconi-Tremonti è imbattibile nell'indebitare gli italiani, e anche per coprire questi 64,7 miliardi si dovranno vendere botte e CCT. Il potere del debito è enorme, è un potere che gli italiani hanno lasciato ai politici. Una volta i ministri dell'economia, ambasciatori delle imprese nazionali, nei loro viaggi istituzionali all'estero promuovevano le imprese come Teleta, Ital, Telecom Italia, Olivetti e Alfa Romeo. Oggi tutto è cambiato. Tremonti sponsorizza nei suoi tour internazionali l'unico vero prodotto italiano in continua espansione, debito pubblico. Tremonti è allo stesso tempo produttore del debito ed esportatore. Più ne ha, più ne deve piazzare sotto forma di titoli di Stato. L'ultima disperata missione è avvenuta in Siria, dove ha venduto tutti i titoli che ha potuto. In cambio di cosa? Sovranità nazionale. L'equazione è semplice: chi è padrone del nostro debito è padrone della nostra politica economica. Secondo la Banca d'Italia i titoli di Stato in mano straniera sono in forte aumento. Economia moribonda, negozi chiusi per lutto. Da gennaio a giugno 2009 hanno chiuso in Italia 36.000 negozi, cioè 6.000 al mese o 200 al giorno. Confesercenti prevedeva risultati ben peggiori entro la fine dell'anno. Esistono le grandi catene, un calcolo prudenziale, pur tenendo conto dell'apertura dei nuovi negozi e di almeno 200.000 persone rimaste senza lavoro per quest'anno. I negozi chiudono per la crisi, per la mancanza di ottimismo dei consumatori, per la concorrenza dei supermercati e per le tasse. Sui primi 3 punti è difficile intervenire, sull'ultimo invece si può. I negozianti devono pretendere l'eguaglianza fiscale di fronte alla legge. Se i grandi evasori pagano il 5% per lo scudo fiscale, anche il commercio al dettaglio deve avere una sua aliquota massima del 5%, altrimenti, come disse Marvalan Ghedini, la legge è uguale per tutti ma l'applicazione è diversa. Macellai, cartonai, fruttivendoli, droghieri, pizzicagnoli e panettieri, allineate le vostre tasse dei negozi a quelle sui capitali mafiosi. I soldi dei fratelli Grassi sono di origine ignota. Possono provenire dalla droga, dal traffico d'armi, dal commercio d'organi, dalla corruzione. Sono soldi contaminati. I loro schifosi proprietari sono anonimi e anch'essi, e lo resteranno grazie allo scudo fiscale. Questa gentaglia, versando un obolo del 5%, tornerà in ribatte e potrà investire i suoi soldi senza timore di alcun controllo. Non sono soldi di operai, neppure di imprenditori dotati di senso civico, italiani che hanno pagato il 50 o 60% di tasse, spesso anticipate e spesso presunte. E queste è grazie alle tasse dei fratelli magri che il paese non è ancora fallito. Ora il popolo degli onesti contrapposto al popolo dell'amore che vuole santificare un ladro di Stato come Bottino Craxi, che è diventato il popolo dei fessi, quello che ha pagato le tasse anche per gli altri. Gli imprenditori che hanno pagato tutte le tasse subiranno una concorrenza sleale e spietata da chi le tasse non le ha mai pagate
e avrà a disposizione nuovi capitali da investire. I lavoratori dipendenti senza capitale continueranno a pagare i prestiti a tassi d'usura, sempre che riescano ad ottenerli. Quanti deputati, senatori, ministri, sottosegretari hanno usato lo scudo fiscale? Se lo Stato non risponde a questa domanda può considerarsi fallito. Fratelli Magri si sono rotti i coglioni perché sono sempre loro a pagare. Se si vuole una riforma fiscale deve essere basata su principi di equità. Il prelievo fiscale non va fatto da fonte, ogni contribuente deve dichiarare una volta all'anno le sue entrate, senza differenza tra lavoro dipendente e non dipendente. Gli studi di settore vanno aboliti, nessuno può sapere in anticipo quanto guadagnerà e pagare le tasse per redditi spesso non percepiti. Infine, se sorpreso o evadere, qualunque cittadino dovrà essere trattato come un evasore totale, un mafioso, commerciante d'armi, esportatore di valuta all'estero, a pagare solo il 5% e godere dell'anonimato. La crisi che non c'è, o forse sì o forse no. La crisi non c'è più e se c'era non è stata vera crisi, solo una crisetta, tutto grazie al nostro governo, alle banche italiane, a Noemi Boi e al ministro Giulio Tremonti. I disoccupati, i cassi integrati, gli imprenditori che hanno chiuso i battenti, i creditori che non incassano più le fatture neppure a 240 giorni, sono italiani che sbagliano, che non si impegnano abbastanza. E gente, forse Gentaglia, che fa parte delle decine di migliaia di precari del settore privato lasciati a casa, o dei 60.000 precari della pubblica amministrazione che sono stati licenziati, dei 120.000 che saranno licenziati nel 2010 o degli oltre 200.000 del 2011, o fa parte delle centinaia di migliaia di cassi integrati pagati ma ancora per pochi mesi da una cassa integrazione cresciuta dell'864% tra aprile 2008 e 2009, o dei milioni di disoccupati in crescita nel 2009, ma anche nel 2010 come riportato dalla Commissione europea. Una volta tanto tempo fa si rubava ai ricchi per dare ai poveri. La situazione in seguito si è evoluta, si è iniziato a rubare ai poveri per dare ai ricchi. È vero che i poveri hanno poco, ma sono tanti e poco per tanti fa una fortuna, come sanno i miliardari in euro del nostro paese. Privatizzare i profitti e socializzare le perdite è sempre stato il motto degli imprenditori con le pezze al culo, iniziare dalla Fiat con la cassa integrazione a carico dei contribuenti. I politici hanno lo stipendio più alto d'Europa, sono in gran parte pregiudicati e inquisiti, maturano, è bene ricordarlo, diritto alla pensione dopo 2 anni e mezzo in Parlamento, esercitare il lavoro per cui sono pagati. Non si vanno quasi mai, mantengono spesso doppie cariche e doppio stipendio. L'esempio lo danno già, non si può chiedere di più. La strategia proposta per l'uscita dalla crisi è sempre la stessa, cementificare, cementificare, cementificare. Nuovi 100.000 rose in un'Italia già distrutta dal cemento sono un atto di demenza economica prima ancora che ambientale. Chi guadagna dalla costruzione di immobili in un paese che sta relegando i suoi spazi verdi sugli Appennini e sulle Alpi, ovunque case vuote. Se passeggiate in una qualunque grande città vedete accanto a case nuove costruzioni residenziali che devastano i centri delle periferie, interi palazzi, uffici, alloggi in vendita e in affitto. A che serve costruire ancora? In Italia ci sono seconde, terze, quarte case costruite in luoghi prima meravigliosi, case vuote dalle persiane chiuse, affittate 1 mese all'anno, qualche volta neppure quello, costruite ovunque, sulle dune della Sardegna o sui prati dei paesi montani. Chi ha causato questa crisi? Le banche. Chi guadagna dalla crisi? Le banche. Unicredit e Banca Intesa San Paolo hanno fatto semestrali fantastiche, come non si saranno mai uscite con tutta questa crisi in giro. Il correntista che deposita i suoi risparmi sul conto ottiene dallo 0,1
0,5% di interesse e lo 0,5% nei casi più fortunati. Se chiede di più la risposta è sempre la stessa, la colpa è dell'Euribor. Se lo stesso correntista domanda un prestito e il tasso di interesse diventa un numero piacere tra l'8 e il 10%. In questo caso l'Euribor non c'entra nulla. L'Italia è il paese dei monopoli, quello bancario è forse il peggiore. Gli aiuti di Stato vanno impiegati per creare il futuro, non per tenere in vita fossili industriali come la Fiat. Soldi per le rinnovabili, non per le auto a petrolio. I soldi alle aziende, che si chiamino Fiat o Pinco Palo, vanno dati solo se vengono investiti in Italia, altrimenti è meglio consegnarli direttamente ai dipendenti per lavori socialmente utili.